il mio primo cd di pianoforte un diario intimo in punta di piedi sottovoce vero vero buio di campagna come una goccia in un lago senza fango in un cielo d'estate sempre blu fidati di me utilizzatore finale di utopiano il nuovo cd di mario mariani su etichetta vd records grazie a tutti